Le golose di Guido Gozzano Io sono innamorato di tutte le signore che mangiano le paste nelle confetterie. Signore e signorine, le dita senza guanto scelgono la pasta. Quanto ritornano bambine perché nessun le veda, volgono le spalle in fretta, sonleva la veletta, divorano la preda. C'è quella che si informa, pensosa della scelta, quella che toglie svelta, né cura tinta e forma. Luna, pur mentre inghiotte, già pensa al dopo, al poi, e domina i vassoi con le pupilli chiotte. Un'altra, il dolce crebbe, muove le disperate bianchissime al giulebbe dita confetturate. Un'altra, con bell'arte, sugge la punta estrema. In vano che la crema esce dall'altra parte. Luna, senza badare a giovine che ad occhi, divora in pace. Gli occhi altra solleva e pare sugga. In supremo annunzio non crema e cioccolate, ma superliquefatte parole del tannunzio. Fra questi aromi acuti, strani, commisti troppo di cedro, di sciroppo, di creme, di velluti, di essenze parigine, di mammole, di chiome. Oh, le signore, come ritornano bambine. Perché non m'è concesso, oh, legge inopportuna, il farmivi d'appresso, baciarvi ad una ad una. Oh, belle bocche intatte di giovani signore, baciarvi nel sapore di crema e cioccolate. Io sono innamorato di tutte le signore che mangiano le paste nelle confetterie.